c'è un limite alla cattiveria e alla non vergogna. Un limite che non si può superare. Un punto sotto il quale lei non può andare. Quante giustificazioni dovremo ancora sentire da parte di quelle persone che al posto del cuore hanno un motore alimentato con dell'insano odio di vecchia generazione. Odio verso tutto ciò che è diverso, a cui si aggiunge un po' di odio alla cazzo, così, tanto per fare, per ammazzare la noia prima di andare a dormire. Quante scuse dovremmo ancora inventarci per fare finta di niente. Una volta ci giravamo dall'altra parte, adesso invece restiamo comodamente a guardare in faccia il mondo che sta perdendo. E noi gli tifiamo contro. Ci indigniamo per un secondo e poi passiamo tutto il resto del minuto a dirci buonanotte o buongiorno.